Ciao a tutti! Ecco la spiaggia di Maswa! Hi everybody! In front of us, Maswa Beach! Ma dove si trova? But where is it? Com'è la spiaggia di Maswa? E com'è il mare qui? How is the Maswa Beach? And how is the sea here? Come arrivare? How to get here? C'è il parcheggio? Is there parking? Andiamo a vedere meglio la spiaggia di Maswa e da rispondere assieme a queste domande! Let's see Maswa Beach better and answer these questions together! Ci troviamo nella zona sud-ovest della Sardegna We are in the southwest area of Sardegna, in Italy Questa spiaggia si trova in una posizione molto interessante This beach is located in a very interesting place Per prima cosa si trova davanti al faraglione di Pan di Zucchero Uno dei monumenti naturali più imponenti e spettacolari della Sardegna First, it is located in front of the Pan di Zucchero Sea Stack One of the most impressive and spectacular natural monuments in Sardegna Poi si trova anche vicino alla suggestiva Porto Flavia Ovvero all'avveniristico porto d'imbarco del materiale estratto dalle miniere vicine Oggi non più in funzione ma visitabile Then it is also close to the suggestive Porto Flavia The futuristic port of embarkation of the material extracted from the nearby mines It's no longer in operation but can be visited E poi si trova non lontano da Nebida And then it is not far from Nebida Questo la rende un ottimo punto per partire per il tour in gommone Ma non solo This makes it an excellent starting point for dinghy tours But not only Infatti, questa è una bellissima spiaggia dove rilassarsi In realtà, questa è una bellissima spiaggia dove rilassarsi E fare il bagno E to swim And to swim Grazie a tutti. Come vedi l'acqua è trasparente, come puoi vedere l'acqua è molto clara. Come vedi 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 l'acqua è molto clara. E per passare una bellissima giornata in questa spiaggia. La spiaggia di Masua è bellissima di giorno. Masua beach is beautiful by day, ma anche di sera. But also by day evening. Molto piacevole e infatti anche una cena godendo di questa vista. E dinner enjoyed this view is also very pleasant. Ora devo salutarti. Now I have to greet you. Ciao e al prossimo video. Bye and see you in the next video. Bye.